Buongiorno a tutti! Noi, a English for Italians, vi stiamo preparando 50 audio lezioni di grammatica inglese. Oggi presentiamo la lezione 4. Lesson 4. Plurale dei nomi. Plurals of nouns. Potete scaricare sin da ora il testo delle 50 lezioni di grammatica su www.englishforitalians.com. Potete scaricare anche, senza fare login, 6 units gratis del nostro corso d'inglese in PDF e MP3. Lesson 4. Plurale dei nomi. Plurals of nouns. La maggior parte dei nomi formano il plurale aggiungendo una S al singolare. Esempio. Boy. Ragazzo. Boys. Ragazzi. Girl. Ragazza. Girls. Ragazze. Brother. Fratello. Brothers. Fratelli. Plurals of nouns. Ai sostantivi che terminano in CH, SH, S, X. Si aggiunge E-S. Match. Fiammifero. Matches. Fiammiferi. Brush. Spazzola. Brushes. Spazzole. Glass. Bicchiere. Glasses. Bicchieri. Boxes. Scatola. Boxes. Scatole. Il plurale di fish può essere fish o fishes. Note. Se una parola che finisce in CH è pronunciata K, si aggiunge S invece di E-S. Stomach. Stomaco. Stomachs. Epoc. Epoca. Epics. Si aggiunge E-S per formare la terza persona del singolare dei verbi che terminano in CH, SH, S, X. I nomi che terminano in I greca preceduta da consonante formano il plurale sostituendo la I greca con I e S. I nomi che terminano in I greca preceduta da vocale formano il plurale aggiungendo una S. Boy. Boys. Day. Days. La terza persona del present simple dei verbi che finiscono in I greca segue le stesse regole. To cry. He cries. To buy. He buys. Singolare. Plurale. Man. Uomo. Men. Uomini. Woman. Donna. Women. Donne. Child. Bambino. Bambina. Children. Bambini. Bambine. Foot. Piede. Feet. Piedi. Tooth. Dente. Teeth. Denti. Mouse. Topo. Mice. Topi. Goose. Anatra. Geese. Anatre. Ox. Bue. Oxen. Buoi. Il plurale dei nomi che seguono è uguale al singolare. Sheep. Pecora. Deer. Cervo. Bison. Bisonte. Swine. Maiale. Salmon. Salmone. Species. Specie. Series. Serie. Alcuni nomi che terminano per F e FE formano il plurale in V e S. Leaf. Foglia. Leaves. Calf. Calf. Vitello. Calfs. Wife. Lupo. Wolves. Thief. Ladro. Thieves. Shelf. Mensola. Shelves. Wife. Moglie. Wives. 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 Vita. Lives. Knife. Coltello. Knives. Eccezione. Roof. Tetto. Roofs. Dwarf. Dwarf. Dwarfs. Belief. Credenza. Beliefs. Chief. Capo. Chiefs. Cliff. Scogliera. Cliffs. Handkerchief. Fazzoletto. Handkerchiefs. Proof. Prova. Proofs. Tariff. Tariffa. Tariffs. Come regola generale, la maggior parte dei nomi che terminano in O formano il plurale aggiungendo una S. Studio. Studios. Zoo. Zoos. Video. Videos. Foto. Photo. Fotos. Piano. Pianos. Chilo. Chilos. Tattoo. Tattoos. Kangaroo. Kangaroos. Alcuni nomi formano il plurale aggiungendo ES. Tomato. Tomatoes. Tomatoes. Potatoes. Mosquito. Mosquitos. Hero. Heroes. Buffalo. Buffaloes. Alcuni nomi possono aggiungere sia S che ES. Tornado. Tornados. Volcano. Volcanoes. Ghetto. Ghettos. Nota. Siccome non c'è una regola generale per sapere come formare il plurale dei nomi che finiscono per O, quando non si è sicuri, bisogna consultare un dizionario. Scalica le cinquanta lezioni di grammatica e le prime cinque units del corso base con dialoghi divertenti e traduzioni gratis e senza fare login su www.englishforitalians.com Goodbye for now! See you next time! Grazie a tutti!